Primavera Esercizio Esercizio Piacere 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 Restare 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 Data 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 Occupato Perché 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 E passo, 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 passo. Calendario, calendario, calendario. Calendario, gamba, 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 gamba. Primavera, primavera. Esercizio, esercizio. Piacere, piacere. Restare, restare. Data, data. Occupato. Occupato. Perché, perché. Passo. Passo. Calendario. Calendario. Gamba. Gamba. Iari. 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 Dipingere. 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 Dare. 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 Villaggio. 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 Problema. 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 Abbastanza. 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 Provare. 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 morbido piangere piangere nave nave ieri dipingere dipingere dare dare villaggio villaggio problema problema abbastanza provare provare morbido morbido piangere piangere nave nave uva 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 metro tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile cittadina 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 combattimento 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 scemo ascolta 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 piatto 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 spiacente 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 uva metro metro tubo flessibile tubo flessibile cittadina cittadina combattimento combattimento alto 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 scemo scemo ascolta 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 piatto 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 spiacente spiacente scemo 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 presto nonna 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 avere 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 a buon mercato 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 tubo tuno cavallo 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 essere sì dormire dormire tra tra presto presto nonna nonna avere avere a buon mercato a buon mercato tubo tubo cavallo cavallo pezzo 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 in profondità in profondità in profondità in profondità campana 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 odore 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 specchio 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere Pino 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 Svegliare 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 corpo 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Pezzo Pezzo In profondità In profondità Campana Campana Odore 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 Specchio Specchio Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Pino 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 Svegliare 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 Corpo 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 Palla Palla Camicia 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 Correre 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 Dritto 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 Di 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 Saltare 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 Dove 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 Bicicletta Asciutto Asciutto Gruppo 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 Palla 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 Camicia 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 Correre Camicia And dritto di di saltare saltare dove dove bicicletta bicicletta bere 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 cerchio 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 mangiare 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 ripetere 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 Condurre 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 Diapositiva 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 Sera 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 Hanagra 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 Soffio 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 La neve La neve La neve Bere Bere Cerchio Cerchio Mangiare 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 Ripetere Ripetere Condurre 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 Diapositiva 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 Sera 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 Hanedra Soffio Soffio La neve La neve Seguire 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 Pilota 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 Banana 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 Sale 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 Aperto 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 Porta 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 Pochi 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 Pera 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 Qui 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 Vicino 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 Seguire Seguire Pilota Pilota Banana Banana Sale Sale Aperto Aperto Porta Porta Pochi Pochi Pera Pera Qui Qui Vicino Vicino Soffitto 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 Acqua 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 Destra Stesso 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 Impostato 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 Centinaio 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 Nord Mettere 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 Mà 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 Alcuni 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 Soffitto Soffitto Acqua Acqua Destra Destra Stesso Stesso Impostato Impostato Centinaio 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 Nord Nord Mettere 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 Mà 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 Alcuni Alcuni Altro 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 Astuccio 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 Carta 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 borsa fa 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 superiore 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 vestito vestito può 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 altro altro estate estate astuccio astuccio carta carta sinistra sinistra borsa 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 fa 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 superiore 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 vestito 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 può può luna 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 stazione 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 e e e e e e cibo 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 uccidere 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 passaggio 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 Conoscere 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 Maglione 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 Rotolo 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 Luna Luna Stazione Stazione E E E Cibo Cibo Verde Verde Uccidere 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 Passaggio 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 Conoscere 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 Maglione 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 Rotolo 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 Genitore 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 Maise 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 Addio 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 Camminare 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 Spesso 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 Arcobaleno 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 Giusto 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 Orecchio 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 Addio Battere Battere Addio thumbs Mese Addio Addio Camminare Camminare Spesso Spesso Arcobaleno Arcobaleno Giusto Giusto Orecchio Orecchio Suono Suono Battere Battere Ragazzo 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 Guarda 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 Caramella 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 Pagina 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 Sedia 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 Godere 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 taglio sole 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 ufficio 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 ragazzo ragazzo guarda guarda caramella pagina pagina sedia sedia godere godere pietra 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 taglio taglio sole sole ufficio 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 rompere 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 eccellente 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 Cassetta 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 Modificare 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 Hotel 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 Vedere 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 Mucca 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Pagmine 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 Molti. Eccellente. Eccellente. Cassetta. Cassetta. Modificare. Modificare. Hotel. Hotel. Vedere. Vedere. Mucca. Mucca. Prima colazione. Prima colazione. Pavimento. Pavimento. Cucchiaio. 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 Cestino. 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 è ghiaccio. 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 Debole. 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 Nel. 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 Lento. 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 Insieme. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Fra. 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 Sognare. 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 Cestino. Ghiaccio. Ghiaccio. Debole. Debole. Nel. Nel. Lento. Lento. Insieme. Insieme. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Fra. Fra. Sognare. Sognare. Costruire. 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 Crescere. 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 Genere. Genere. Genere Camion Biblioteca Biblioteca Squadra Squadra Giocare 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 Casa Casa Notizia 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 Costruire Costruire Crescere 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 Genere Genere Camion V agree Camion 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 GIOCARE CASA CASA SIGNORE NOTIZIA NOTIZIA MEDICO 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 RADIO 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 ANCORA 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 CUCINARE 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 PIANO PIANO CHIAVE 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 ASPETT ASPETTARE ASPETTARE INSEGNARE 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 Sorella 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 Molto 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 Medico Medico Radio Radio Ancora Ancora Cucinare Cucinare Piano Piano Chiave Chiave Aspettare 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 Molto Molto Volontà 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 Viso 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 Quale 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 Adesso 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 Bambino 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 Posta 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 Punto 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 trascorrere ora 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 cerbo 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 volontà volontà viso viso quale quale adesso adesso bambino bambino posta posta punto punto trascorrere trascorrere ora ora cerbo cerbo permettere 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 negozio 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 contare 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 marrone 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 solito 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 atto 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 malato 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 banca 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 copia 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 permettere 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 negozio negozio contare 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 marrone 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 solito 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 toccare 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 banca copia tetto tetto minuto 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 lontano lontano dire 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 tulipano tulipano naso naso colpire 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 sempre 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 tetto tetto minuto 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 lontano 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 lotto tazza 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 lettera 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 lontano tazza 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 lontano tazza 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 Gettare Succo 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 Strano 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 Perdono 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 Lotto Lotto Tazza Tazza Lettera Lettera Terra Terra Squillare Squillare Cantare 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 Gettare Gettare Succo Succo Strano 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 Perdono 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 Escursioni Escursioni a piedi Coltello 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 Carta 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 Geografica Carta Geografica Carta Geografica Ponte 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 Latte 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 Camera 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 Danza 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 scrivi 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 o o o o pieno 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 escursioni a piedi coltello coltello carta geografica ponte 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 latte latte camera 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 danza danza scrivi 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 o o o pai li can Morire Stretto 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 Risposta Polizia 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 Mano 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 Figlio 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 Potrebbe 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 Viaggio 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 Stampare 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 Nome Nome Morire Morire Stretto Stretto Risposta Risposta Polizia Polizia Mano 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 Figlio Figlio Potrebbe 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 Viaggio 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 Stampare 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 Famiglia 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 Erba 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 Stufa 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 Regina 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 Parete Parete Rosso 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 Lungo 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 Sbagliato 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 Venire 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 Sedersi Famiglia Erba Stufa Stufa Regina Regina Parete Parete Rosso Rosso Lungo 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 Sbagliato Sbagliato Venire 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 Sedersi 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 Tu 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 Mercato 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 Odiare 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 maiale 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 contento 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 dietro a dietro a dietro a dietro a frutta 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 scorso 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 caffè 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 mercato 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 odiare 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 maiale maiale e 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 scorso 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 caffè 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 cugino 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 bene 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 chiesa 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 dente sporco sporco aereo aereo via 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 dimenticare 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 aereo aereo settimana cugino cugino bene bene chiesa chiesa dente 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 sporco sporco Aereo. Aereo. Via. Via. Dimenticare. Dimenticare. Mela. Mela. Settimana. Settimana. Fragola. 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 Accanto. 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 Difficile. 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 Mare. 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 Televisione. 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 Fatto, fatto, basso, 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 bicchiere. Bicchiere, bicchiere, bicchiere. Indirizzo, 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 indirizzo. Ritorno, ritorno. Ritorno, ritorno. Fragola, fragola. Accanto. Accanto. Difficile. Difficile. Mare. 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 Televisione. Televisione. Fatto. Fatto. Basso, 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 bicchiere, bicchiere, indirizzo, indirizzo. Ritorno, ritorno. Ritorno. A. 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 Manifesto. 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 portare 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 domani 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo orologio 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 all'uno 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 ricco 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 pioggia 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 righello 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 a a manifesto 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 portare portare domani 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 il prossimo il prossimo orologio orologio all'uno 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 e intercambio ricco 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 spingere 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 gioco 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 calcio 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 gatto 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 bacchette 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 sotto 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 stasera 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 stanco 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 gruppo musical gruppo musical gruppo musical gruppo musical per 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 spingere spingere gioco gioco calcio calcio gatto gatto bacchette bacchette sotto sotto stasera stasera stanco stanco gruppo musicale gruppo musicale per per taxi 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 stella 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 cappello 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 piace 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 aiuto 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 cura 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 si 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 scatola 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 Ligna Nube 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 Taxi Taxi Stella Stella Cappello Cappello Piace Aiuto Aiuto Cura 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 Ligna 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 Nube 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 fiume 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 le scale le scale le scale le scale questo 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 uomo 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 Inizio. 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 Moneta. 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 Domanda. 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 Lavaggio. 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 Fiume. Fiume. Le scale. Le scale. Questo. Questo. Uomo. Uomo. Con. Con. Un . microorganism. Povo d'oro. Povo d'oro. Puomo d'oro. Inizio. Inizio. Moneta. Moneta Domanda Domanda Lavaggio Lavaggio Film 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 Classe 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 Sala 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 Pecora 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 Telecamera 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 Matita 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 Autobus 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 Isola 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 Treno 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 Pasto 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 Film Film Classe Sala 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 Matita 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 Sarso autobus isola treno pasto ginocchio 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 sillabare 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 ciao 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 immagine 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 cosa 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 fuoco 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 elenco mondo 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 barca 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 bagnato bagnato ginocchio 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 elenco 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 sorpresa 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 Pulito. Buio. Buio. Memorizzare. Mucca. Tempesta. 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 Arrivo. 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 Nonne. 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 Ala. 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 Sorpresa. Sorpresa. Montagna. Montagna. Pulito. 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 Buio. Buio. Memorizzare. Memorizzare. Bocca. Bocca. Tempesta. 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 ala gesso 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 ricorda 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 giro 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 violino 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 giallo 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 dispessore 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 labbro labbro perdere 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 diario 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 blu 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 gesso gesso ricorda ricorda giro violino violino giallo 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 di spessore di spessore labbro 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 perdere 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 diario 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 di spessore blu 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 infermiera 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 Perno Tenda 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 Motore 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 Come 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 Sì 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 Luce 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 Potata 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 Infermiera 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 Perno Perno Tenda Tenda Motore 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 Pionoforte Pionoforte Luce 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 Crema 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 Capire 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 Piscina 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 Aria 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 Sapone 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 Bagno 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 Piccolo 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 Opportunità Inchiostro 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 Bambola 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 Crema Crema Capire Capire Piscina Piscina Aria Aria Sapone Sapone Bagno Bagno Piccolo Piccolo Opportunità Opportunità Inchiostro Inchiostro Bambola Bambola Tavola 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 Dolce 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 Fresco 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 Persone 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 Cucina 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 Doccia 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 Calzino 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 qualunque qualunque inviare inviare tavola dolce fresco persone cucina cucina doccia calzino calzino razzo razzo qualunque qualunque inviare inviare in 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 grido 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 modello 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 Autunno, marzo, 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 quando, quando, quando. Quando, sentire, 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 lavoro, lavoro. Lavoro. Esempio. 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 Visita. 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 In. In. Grido. Grido. Modello. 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 Autunno. Autunno. Marzo. Marzo. Quando. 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 Sentire. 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 Lavoro. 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 Attraversare. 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 nota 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 guerra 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 arriso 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 candela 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 grazie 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 prendere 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 introdurre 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 che cosa? che cosa? che cosa? che cosa? attraversare attraversare giovane giovane nota guerra guerra riso riso candela candela grazie grazie prendere prendere introdurre introdurre che cosa? che cosa? benvenuto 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 tanto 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 leone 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 nazione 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 solo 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 amico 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 perdere perdere gusto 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 sio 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 scrivani sio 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 Benvenuto. Benvenuto. Tanto. Tanto. Leone. Leone. Nazione. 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 Solo. Solo. Amico. Amico. Perdere. Perdere. Gusto. Gusto. Zio. Zio. Scrivania. Scrivania. Giardino. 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 Spalla. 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 Maniglia. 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 Nero. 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 Notare. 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 Arrendere. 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 Torta. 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 Nascondere. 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 Imparare. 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 imparare simpatico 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 giardino giardino spalla spalla maniglia maniglia nero nero notare notare arrendere arrendere torta torta nascondere nascondere imparare imparare simpatico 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 pazzinare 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 giocattolo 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 pazze pazze pazzinare si finestra io incontrare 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 triste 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 rumore rumore bisogno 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 pattinare pattinare giocattolo giocattolo ogni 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 finestra finestra io io incontrare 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 ma iliśmy bisogno bisogno uccello uccello una volta fumo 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 bastone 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 metà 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 fare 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 fumo anno corso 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 uccello uccello una volta una volta una volta fumo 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 bastone bastone metà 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 come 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 fare fare a partire a partire dal l anno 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 corso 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 cravatta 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 nastro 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 posto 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 rocce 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 giù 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 in giro in giro in giro in giro pazzo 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 Famoso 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 Trasportare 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 Spazzola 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 Cravatta Cravatta Nastro Nastro Posto Roccia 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 Giù Giù In giro In giro In giro Trasportare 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 Spazzola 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 Penna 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 Burro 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 Arca Argento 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 Presente Presente Pronto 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 Foglio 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 Penna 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 Bianca. Argento. Argento. Presente. Presente. Pronto. Pronto. Oggi. Oggi. Foglio. Foglio. Berretto. Berretto. Paio. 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 Sciopero. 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 Catturare. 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 Madre. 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 Oro. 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 Campo. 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 Fortunato. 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 Chiuso. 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 Chiuso Sposare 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 Diventare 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 Paio Paio Sciopero Sciopero Catturare Catturare Madre Madre Oro Oro Campo Campo Fortunato Fortunato Chiuso Chiuso Sposare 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 Diventare Diventare Due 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 Volte Due Volte Due Volte Largo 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 VACANZA VACANZA SIA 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 Letto Letto Parlare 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 Scusa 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 Parola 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 Nuovo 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 Musica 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 Parola Due Volte Due Volte Largo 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 VACANZA VACANZA SIA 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 Letto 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 Parlare Parlare Scusa SIA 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 Parola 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 Nuovo Nuovo Musica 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 Collina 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 Grande Pesante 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 Cuore Giungla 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 Centro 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 Capitano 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 Angolo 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 Tutti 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 Panchina Panchina Collina Collina Grande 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 Pesante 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 centro capitano capitano angolo angolo tutti tutti panchina panchina pastello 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 figlia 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 vincere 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 scalata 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 pane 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 riposo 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 arancia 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 amore verdura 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 donna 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 pastello pastello figlio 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 pane riposo arancia amore verdura donna punto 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 ovest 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 scimmia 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 vendere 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 fissare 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 davanti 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 piazza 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 para vendere mancare aumento un piazza piazza appena gonna chiedere cappotto uavo uovo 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 Vero? Capitale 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 Tirare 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 Indietro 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 Cielo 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 Pure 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 Cappotto Cappotto Uovo Uovo Aderire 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 tirare indietro cielo pure pure divertimento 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 tempio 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 import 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 la minestra la minestra la minestra la minestra disegnare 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 cancello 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 riempire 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 ombrello ombrello biglietto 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 penso pericoloso pericoloso muro pericoloso durag Tempio Tempio Importa Importa La minestra La minestra Disegnare Disegnare Cancello Cancello Riempire Riempire Ombrello Ombrello Biglietto Biglietto Pericoloso Pericoloso Freddo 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 Telefono Pantaloni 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 Conservare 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 modo guanto fiore aeroporto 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 capo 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 assetato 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 freddo freddo telefono telefono pantaloni pantaloni conservare conservare modo modo guanto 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 fiore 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 aeroporto aeroporto capo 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 assetato assetato rosa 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 mille storia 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 tavolo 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 forte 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 spazio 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 veloce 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 Età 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 Insalata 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 Foglia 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 Rosa Rosa Mille Mille Storia Storia Tavolo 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 Veloce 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 Età Età Insalata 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 Foglia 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 Libro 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 tigre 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 strada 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 affamato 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 città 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 l'agro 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 spiaggia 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 tenere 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 appartamento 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 tiro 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 libro libro tigre tigre strada strada affamato affamato città città l'agro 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 spiaggia spiaggia tenere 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 appartamento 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 tiro tiro bandiera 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 fratello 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 ragazza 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 tasca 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 facile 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 to moza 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 sopra piede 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 animale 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 finire finire bandiera bandiera Fratello Ragazza Tasca Facile Facile Mossa Mossa Sopra Sopra Piede Piede Animale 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 Sfinire Sfinire Mattina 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 Forchetta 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 Vento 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 Al di Al di sopra di Lato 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 Taglia Taglia Partire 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 Rifiuto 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 attraverso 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 palloncino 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 mattina mattina forchetta forchetta vento vento al di sopra di al di sopra di lato lato taglia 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 partire partire rifiuto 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 attraverso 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 palloncino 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 volere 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 Pace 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 Prima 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 Mezzo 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 Mai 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 Zucchero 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 Noi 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 Stagione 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 Linea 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 Padre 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 Volere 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 Pace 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 Prima Prima Os Mezzo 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 Pace 때 Wenni Mezzo Noi. Stagione. Stagione. Linea. Linea. Padre. Padre. Meravigliarsi. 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 Lieto. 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 Lieto, compleanno, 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 speranza, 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 velocità, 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 deve, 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 forma, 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 pratica, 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 così, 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 ottenere, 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 meravigliarsi, meravigliarsi, lieto, lieto, compleanno, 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 speranza, speranza, Velocità Velocità Deve Deve Forma Forma Pratica Così Così Ottenere Ottenere Lezione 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 Raccontare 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 Acquistare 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 Buco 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 Su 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 Chi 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 Inverno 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Dio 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 Lezione Dio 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 Buco. Indossare. Indossare. Su. Su. Chi? Chi? Inverno. Inverno. I soldi? I soldi? Dio. Dio. Fretta. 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 Accadere. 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 Pusto sedere. Pusto sedere. Pusto sedere. Pusto sedere. Morto. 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 Tamburo. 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 Vecchio. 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 Pesce. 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 Stupido. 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 Magro. Sicuro. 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 Magro. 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 Fretta. Fretta. Accadere. Accadere. Pusto sedere Pusto sedere Morto Morto Tamburo Tamburo Vecchio Vecchio Pesce Pesce Stupido Stupido Sicuro Sicuro Magro Magro Se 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 Cane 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 Scuola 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Tempo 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 Leggere Neg få Leggere metropolitana lei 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 se se cane cane scuola scuola il giro il giro tempo tempo dovere dovere leggere leggere dollaro dollaro metropolitana metropolitana lei lei poi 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 pollo pollo capelli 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 raccogliere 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 OLIO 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 LA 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 cartello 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 pulsante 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 corto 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 poi poi vuoto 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 pollo pollo capelli capelli RACCOGLIERE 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 OLIO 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 LO LO LADO LO CARTELLO LADO DI pulsante corto disco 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 formaggio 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 signora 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 chitarra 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 quello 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 fino a fino a fino a fino a chiamata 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 so orso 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 bellissimo bellissimo disco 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 formaggio formaggio signora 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 chitarra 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 quello quello chitarra chitarra So So Orso Orso Bellissimo Bellissimo Servizio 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 Albero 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 Studia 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Pianta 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 Turno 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 Delfino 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 Occhio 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Bottiglia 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 Servizio Servizio Albero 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 Studia Studia Azienda Agricola Pianta Azienda Agricola Pianta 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 Turno Torni Torni Delfino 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 Occhio Occhio In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Bottiglia Bottiglia Grigio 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 Francobollo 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 Festa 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 Abiti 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 Ciotola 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 Ospedale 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 Sud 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 Arrabbiato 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 Pensare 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 Grigio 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 Francobollo Francobollo festa festa abiti abiti ciotola ciotola ospedale ospedale sud sud arrabbiato pensare pensare silenzioso silenzioso milione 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 presto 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 vivere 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 interruttore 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 sabbia notte notte colore colore est est dopo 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 milione presto presto vivere interruttore sabbia sabbia notte notte colore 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 est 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 carne carne interne dopo dopo collo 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 colore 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 luminosa luminosa uso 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 pagare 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 trova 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 tramite tramite guidare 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 Tempo meteorologico Gallina Gallina Tè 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 Collo Collo Gratuito Luminosa Uso Uso Pagare Pagare Trova Trova Guidare Guidare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Gallina Gallina Tè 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 Copertina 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 Comeriggio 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 Vapore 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 Cena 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 Scarba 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 Fine Fine Fino Fino Dizionario Dizionario Copertina Copertina Ristorante Ristorante Pomeriggio Pomeriggio Volare Vapore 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 Cena Cena Scarba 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 poco povero povero dito dito caldo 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 pranzo pranzo eccitare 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 bruciare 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 fermare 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 lui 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 bella bella poco poco povero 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 Pranzo Eccitare Eccitare Bruciare Bruciare Fermare Fermare Lui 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 Lui